Grazie mille. E continua lo spettacolo questa sera in piazza Aurora. Allora, abbiamo aperto questa serata insieme in compagnia di un artista che arriva da molto lontano, esattamente dal Bangladesh. Un artista che sta vendendo veramente un sacco di copie di dischi, non solo in Bangladesh ma in tutta l'India. È proprio la regina delle vendite per eccellenza. E allora ritorniamo ad invitarla su questo palcoscenico, anche perché lei mi diceva ama particolarmente il calore del pubblico italiano. Sto parlando di Kazi Kalpuna! Su, il pubblico e il calore italiano, questo è il calore italiano. Kazi Kalpuna che in questo caso, in questo momento, vi propone un pezzo tradizionale proprio della sua terra, quindi ascoltiamolo insieme. Kazi Kalpuna. Buonasera.
nostra Cazzi vorrebbe cantare un altro brano, ma vediamo se riusciamo a farglielo cantare prima della fine di questa serata, fra pochissimo magari. Nel frattempo, Cazzi, forza, un bel applauso per questa artista che arriva da così lontano in una terra veramente molto molto bella. A fra poco, a fra pochissimo, perché...